Quando sono arrivata la gente che urlava che è la cosa più bella Io non volevo crederci Ma mi sono divertita da morire, guarda A ripensare, proprio come viene un... Mi ricordo la porta che si spaccava Bellissimo, bellissimo anche se a volte è pieno d'amarezza Però anche pieno di emozioni Pieno di gioia, pieno di... È un'esperienza che è costruttiva È stato tutto crescendo Il mio limite è stato a volte essere superficiale e non ascoltare Stai vedendo che persona che sei Sei fatta, guarda Guarda davanti Perché solo sei tu Il grande fratello ti guarda dentro e ti fa guardare dentro Corro dalla mattina alla sera C'ho tanti piedi di lavoro Però poi alla fine mi sento molto sola Mi manca l'affetto, tanto Manca l'amore Allontano tutto questo con l'ironia, le resate Scusate, voi ce l'avete una miss così per lavare i pianti Braccio e non piedi, braccio e non piedi Devo mangiare un attimo, non sto male a nausea Ma poi ho visto che è stata fatta la spesa al metro edificato per i Pinocchi No, baci stellari, ti amo Grande fratello, ti amo Baci stellari Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti